ancora cambiato nulla, è rimasto tutto uguale, è come se avessimo finito una tournée e fossimo a casa a riposare un pochino. Di sicuro io mi sto affacciando alla vita con curiosità, serenità e allegria, voglia di fare. C'è vita dopo i Pooh, anche se a 2 mesi dallo storico concerto di Bologna che il 31 dicembre 2016 ha sancito la conclusione della più longeva avventura musicale italiana, Red Canzian non si sente ancora un ex, anzi, tanti progetti musicali in cantiere, lo spirito di un ragazzino per il 65enne bassista e cantante trevigiano che si riscopre scrittore. E lo fa condividendolo con la figlia Chiara e andando a illustrare la sua nuova scommessa in un luogo amico come Radio Bella e Monella. Ciao Monica, buongiorno a tutti, benvenuti a Red e Chiara, padre e figlia, per presentare questo libro che esce oggi? Esce oggi. Sano vegano italiano. Ma io scrivo tanto perché è una maniera di comunicare esattamente come quella che può avvenire con le canzoni. Il contatto con la gente lo ottieni comunque trasmettendo un'emozione, no? Che può essere cantata, scritta, suonata, no? Dipinta. Un libro per raccontare come e perché ha abbracciato la dieta vegana e per illustrare le ricette di questo mondo spesso inesplorato o frainteso. Uno stile di vita che, racconta, lo ha salvato quando 2 anni fa un aneurisma al cuore lo colpì, trovando un corpo in salute che ha retto a 8 ore di operazione. Ma dopo l'operazione la mia vita è cambiata in meglio, nel senso che sto benissimo, faccio 3 ore di concerto come nell'ultima tournée con i Pooh e non ho il fiatone, corro, salto, mi muovo. Nuova vita, nuovi progetti, nuove scommesse. Chi fermerà Red? Il futuro di Red Canzian è? Bello perché ci credo.